Ciao a tutti, volevo fare la recensione di questo compressore portatile pagato 49,99, ieri sera è arrivato già oggi alle 11. Allora, io l'ho già utilizzato per gonfiare le gomme della mia auto e ne sono rimasto piacevolmente colpito. Allora, il dispositivo è abbastanza semplice da utilizzare, abbiamo appunto il tasto di accensione. Sul display viene segnalata la durata della batteria, a me è arrivato che era già carico. Qui abbiamo appunto la numerazione che possiamo andarci a regolare in base alla pressione che richiedono i nostri pneumatici. Da qui possiamo attivare una luce di emergenza che potrebbe tornarci utile nel caso ci ritrovassimo al buio. Si può mettere anche in modalità lampeggio o lampeggio più veloce. Da qui possiamo andare a switchare nelle nostre varie impostazioni. Lui ovviamente ti dà già una pressione che ritiene adatta al tipo di gomma che deve andare a gonfiare, o per esempio al pallone. Ovviamente all'interno della scatola troviamo tutti i vari tipi di innesti per gonfiare. Abbiamo poi anche quello per la macchina. Allora, a livello di praticità, devo dire la verità, di per sé lui è molto comodo. L'unica pecca è questo cavo qua, cioè il tubo di collegamento per l'auto. Io lo trovo molto corto, nel senso che comunque bisogna sempre fare in modo che la valvola della ruota sia sempre verso il basso. Nel caso in cui non si potesse spostare la macchina, bisogna sapere che bisogna rimanere necessariamente così, comunque tenere il dispositivo in mano, perché non si può lasciare a peso morto, in quanto comunque è abbastanza pesante, non è un macigno, ma comunque il rischio è che magari col peso si vada a rovinare la filettatura e quant'altro. Questo è uno dei difetti che ho notato principalmente. Un altro difetto, se vogliamo, ma in realtà è stata anche una mia disattenzione, è il fatto che io l'ho appoggiato sull'asfalto e si è un po' già rovinato, come vedete, ma vabbè, tutto sommato non è un soprammobile, quindi diciamo che non ci interessa molto se rimane nero o un po' segnato. Al di sotto del nostro dispositivo troviamo una porta USB, quindi lui può essere utilizzato anche come power bank nel caso dovessimo trovarci a ricaricare un dispositivo, una porta Type-C per caricare il nostro dispositivo. All'interno della scatola ci viene fornito solamente il cavetto, quindi non abbiamo nessun tipo di trasformatore, ma ovviamente vanno bene quelli dei comuni cellulari. Qui abbiamo un attacco per la presa che va all'accendisigari, quindi il dispositivo può essere collegato anche al nostro accendisigari. E poi abbiamo una custodia abbastanza comoda per tenerla in macchina. Allora, per 49,99 direi che il prodotto è più che ottimo. Come dicevo, non è ovviamente il compressore da garage, ma è un dispositivo che in caso di emergenza ci può dare una grande mano. Al suo interno, dimenticavo, abbiamo anche comunque il manuale di istruzione, quindi se ci sono dubbi per il funzionamento troviamo anche la lingua italiana. Riaccendiamo in un secondo. Allora, noi quando andremo poi a collegare ovviamente il tubo alla valvola dell'auto, lui in automatico sul display ci segnerà la pressione della gomma in quel momento dello pneumatico. E andando qui a impostare la nostra pressione desiderata, supponiamo di trovarci a 1,5, lui deve arrivare a 2,4 e una volta arrivato a 2,4 lui si stoppa in automatico. Io ripeto, ho gonfiato sostanzialmente una gomma che era giù in 5 minuti circa, e le altre due gomme che ho gonfiato erano all'incirca su un bar e mezzo, e più o meno ci ho messo anche lì dai 2-3 minuti, quindi è stato abbastanza veloce ed è questa la cosa che mi ha stupito. L'unico neo è appunto
fare attenzione ai segni che rimangono abbastanza facilmente e il tubo un po' corto. Per il resto devo dire che è un prodotto più che valido, secondo me se trovato a queste cifre qui è ovviamente più che buono. Rispetto ad altri non posso fare un paragone perché non ne ho avuti altri, quindi non saprei, non vorrei dire questo è meglio di questo, questo è meglio dell'altro. Io faccio la recensione su questo prodotto e per quello che mi riguarda lo trovo un prodotto valido, quindi spero che questa recensione possa essere stata utile e niente, ciao a tutti.
So, meine Lieben, die Radsaison beginnt. Ich habe das Fahrrad rausgeholt und jetzt muss natürlich die richtige Luft eingepumpt werden. Und dafür habe ich ein bestimmtes Gerät. Da habe ich 4 Ampere eingestellt und ich zeige euch mal, wie das geht. So, 4 Ampere sind drin, er stellt automatisch ab. Fertig. Einfacher geht's nicht. Après quelques mois d'utilisation, ma pompe ne fonctionne plus. En fait, je la branche en USB-C, la batterie se remplit et après elle ne répond plus. C'est-à-dire que je ne peux plus l'allumer. Du coup, je ne peux absolument plus gonfler quoi que ce soit. C'est dommage parce que c'est un bon produit, pas très cher et de qualité, mais là, elle répond plus. Du coup, je ne peux plus rien faire.
Ni carga ni se descarga, no hace nada.